gerry melucci nostalgica danza sotto la solitaria lanterna inequivocabile danza cadenza un ritmo il bandone on lacrima al pietoso dramma movenze a tratti intrepide arrestano il respiro due sguardi si incrociano profondi e tristi i volti appiccicati scivolano giù nelle marionette dei corpi che si contraggono si distendono un'ultima sferzata lei cade naufragando nelle melodiose spire di nostalgico canco grazie